Alla fine c'è di una distanza Oh io diego, mi sono morto Alla fine c'è il cuore Non lasciarla abbandonata a se stesso così, oh! Non ha detto quello a pieno, ti voglio potresti stare dove... Opa! Che dovevo fargli... Ho capito! Oh, Davide, vedo te, ma qua c'è da ti viene il box? Una! Per la vita non tiene neanche il salamoto Non vedi l'avvento! Non vedi l'avvento! Non vedi l'avvento! 50%, adesso che guardo bene! Guarda! Prendere la parola! Prendere la peccolina! Ah Grazie a tutti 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 Grazie a tutti